Questa è una tappa, quindi la prima esterna di un percorso associativo importante sulle categorie, e parlo da direttore, segretario, sono affezionato un po' al vecchio ruolo, ma non ne faccio una questione lessicale, di confrazionato all'evento, perché le categorie non sono le categorie e l'associazione, le categorie sono l'associazione. Questo è il punto di partenza, perché nel nostro modo abituale da anni di considerare le categorie un recinto e l'associazione un'altra cosa, dove magari si fanno i servizi, le cose serie, è un modo sbagliatissimo. Peraltro è un modo non rispettoso dello statuto. Lo statuto, quando una impresa arriva, la inquadra per la merceologia di appartenenza e per il territorio, talvolta solo la merceologia, non è il caso del Statuto di Belluno, altre volte il territorio sono del comune A, eccetera, e appartengono alla categoria B. Questo è il punto di innesto che trova sintesi felice nell'associazione. È che questa sintesi felice non sempre c'è stata e tuttora si parla delle categorie come talvolta un corpo a sé stante rispetto all'attività piena associativa. Oggi cerchiamo di dare un ulteriore contributo a porre a questo fatto. E periodo nuovo, come diceva la Presidente Pubblico, ci siamo resi, abbiamo tradotto le delibere dell'Assemblea del nuovo impianto dell'attività della Federazione, portando le categorie a livello regionale, non che dalla regionale partono tutti per andare a fare l'ultima riunione nell'ultimo comune, perché tenderemo ad andare a chilometro zero possibilmente, però ci siamo resi conto, meglio tardi che mai, che non possono esserci 7 programmi per gli edili, 7 programmi per i giardinisti, 7 programmi per l'abbigliamento, cioè facciamo ridere i polli. È già un fatto originale che ci sia un programma veneto, perché a livello nazionale si potrebbe dire che c'è un unico programma per l'abbigliamento, però diciamo che una regione importante come Veneto, con i suoi quasi 5 milioni di abitanti, potrebbe ambire ad avere un aggregato strategico omogeneo, bene. Quindi il primo fatto di scelta è che le categorie, le merceologie, poi vedremo anche col tempo affinare il lessico su questi temi, hanno un impianto strategico unico e anche un impianto organizzativo, perché scoprire nel 2016 che siamo rete, che possiamo valorizzare le buone pratiche e distribuire dei format, meglio tardi che mai. Quindi se un format funziona nella provincia a fianco, può essere adottato anche nell'altra provincia. È importante che lo si porti e si faccia tesoro di questa capacità di gruppo, di lavoro a rete nel gruppo. Abbiamo affiancato alle categorie, che hanno 12 funzionari presi prevalentemente dalle associazioni territoriali, perché chi ha fatto esperienza sulle categorie è giusto che faccia l'esperienza e assuma anche il ruolo di responsabile regionale di quella categoria. Non c'è una distinzione gerarchica per cui il regionale di per sé è il numero uno, anche se magari non ha fatto nessuna esperienza in quella categoria. Quindi abbiamo cercato di allineare competenze e esperienze alle necessità categoriali. E la seconda scelta fatta è che abbiamo affiancato le categorie i cosiddetti driver, fattori di crescita. Poi col tempo ci chiariremo, ma non può esserci una categoria senza la formazione, senza l'internazionalizzazione, senza l'innovazione, e bisogna fare il modo migliore, oggi faremo anche qualche anticipazione, per mettere assieme l'appartenere a una merceologia, a una filiera, a un settore, con tutti gli elementi di natura consulenziale di crescita, le opzioni che ti vengono dati da questi cosiddetti fattori che devono interagire quotidianamente con le cosiddette categorie. Come tutti i cambiamenti che noi abbiamo incrociato qualche problema, perché i cambiamenti non sono facili, oltre a quelli dell'economia e delle tecnologie abilitanti di cui tutti ci rendiamo conto, ci sono anche i cambiamenti che riguardano le persone e l'organizzazione. Ci siamo permessi di chiedere a Ferruccio Cavallini di darci un contributo in questo senso, perché se facciamo finta che non ci siano le persone e le organizzazioni è un po' prendersi in giro. Abbiamo dei bei programmi, dei bei progetti, ma ci sono le persone e le organizzazioni che li realizzano, e quindi abbiamo messo un accento anche su questo aspetto con il contributo di Ferruccio Cavallini. Le linee guida del cambiamento sono traguardare il mercato in chiave di crescita, perché tutte le aziende devono crescere. Talvolta si cresce per restare come si era prima, ma già questo atteggiamento è un atteggiamento positivo. Se si ferma, molto probabilmente alla fine si arresta. Quindi questo è l'approccio. Ovviamente per crescere l'associazione può dare una mano a promuovere tutte le opportunità raggiungibili dalle imprese.
Si rafforza la cultura del risultato, si rende funzionale l'organizzazione agli obiettivi e non viceversa, perché alle volte ci sono le organizzazioni che pensano di venire prima degli obiettivi, invece sono al servizio, un tema il cui titolo si capisce facilmente, non sempre facile da declinare. E poi altro macro obiettivo è abbattere le separatezze, sindacale contro servizi, servizi da implementare contro servizi di crescita. Noi siamo dentro un'economia circolare che non ha bisogno di queste separatezze, anzi ha bisogno di integrare la diversità di funzioni, che anche questo a parole è facile, nella pratica non è una sfida di poco, perché si annidano anche nelle nostre associazioni molte resistenze culturali operative. Cambiare significa mettersi in gioco ed essere un fatto non facile. Le parole chiave del titolo è convention, lo si capisce, abbina internet ed ecosostenibilità, un tema che ritroveremo, quello dell'ecosostenibilità fra poco, in maniera anche efficace. Poi sottotitolo mercati, prodotti e strutture. Ogni impresa ha un mercato, locale, domestico, internazionale, piccolo, l'impresa giovane, non giovane, tradizionale, innovativa, tutti hanno un mercato, dai acconciatori, ai tassisti, ovviamente dalla manifattura, dell'abbigliamento, quindi guardiamoci dentro che tutti hanno un posizionamento nel mercato e tutti fanno i conti ogni giorno col mercato, altrimenti non arrivano i ricavi a fine giornata, a fine mese, a fine anno. Ogni impresa ha un prodotto, sia esso un beneficio o un servizio, e quindi quello è il suo modo di stare nel mercato, e quindi le nostre azioni devono aiutare a quel prodotto o quel servizio. E ogni impresa ha una struttura, cioè un'organizzazione fatta di macchine, impianti, software, uomini, ed è un tema che sfioreremo un paio di volte nella giornata, anche se oggi non parleremo marcatamente di questo aspetto. E la nostra attività però vuole partire da queste tre dimensioni. Se l'associazione non parte da mercato, prodotti e strutture, vuol dire che non parte dall'azienda, parte da altre cose autoreferenti. Invece noi vorremmo ripartire dall'azienda. E poi, sempre dal titolo, l'associazione che dà valore. Sul fatto che l'associazione dà valore abbiamo le più disparate esperienze nel nostro mondo. È un libro abbastanza disorganico, non ricco di esperienze misurate, perché per dare valore bisogna anche misurare il valore che ti do, non solo darlo a parole. E noi non abbiamo una grande tradizione di misurazione, Io, nella mia esperienza quasi quarantennale, 30 nel mondo dell'associazionismo e 10 in altri mondi che dialogavano anche con questo mondo, ho visto pochissimi, 2 o 3 casi in Italia di misurazione del valore aggiunto che io, associazione, produco a te azienda. Uno di questi casi, tra l'altro, è anche Veneto, misurazione formale, impegno in questa direzione. Quindi è un tema che va riproposto secondo noi tutti, perché è un fattore attrattivo incredibile il fatto che tu entri in associazione e grazie all'associazione la tua azienda cresce di valore. Non c'è consulente del lavoro o commercialista che ti può assicurare il ventaglio di opzioni o di opportunità che un'associazione dà all'impresa per crescere di valore. Quindi ripartiamo dalle aziende, lette per mercato, prodotto e struttura, e facciamo sì che l'associazione sia percepita nei fatti e anche nel racconto come un fattore di crescita. L'azienda esprime bisogni a cui l'associazione cerca di dare risposte e quindi anche le organizzazioni delle associazioni si devono rendere conto di ciò. In questi ultimi giorni, con Marco Comini, abbiamo esaminato i 65 progetti speciali del secondo livello ente bilaterale presentati dalle categorie, dalle associazioni all'ente bilaterale. 65 progetti, 2016, 10 mesi. 550.000 euro il valore dei progetti, 312 unitari, 243 non unitari, 550.000 euro. E vorrei che vi leggessimo tutti assieme questi progetti per vedere se sono effettivamente un valore aggiunto per le imprese o se di mezzo c'è anche un po' di intermediazione associativa, corretta, perché senza l'associazione non si fanno le cose, ma alle volte un po' abbondante, magari si perde di vista l'obiettivo finale che è la ricaduta sull'impresa. Quindi abbiamo strumenti importanti che devono essere riflettuti e anche forse rivisitati. Ricordo quando qualche mese fa, attraversando il centro di Treviso, ho incontrato un artigiano abbastanza importante, sicura via dentro, che mi ha detto: scusa Francesco, tu stai servendo me o ti stai servendo di me? Molto efficace questo, perché
uno sgaglio. Questa frase che mi ha accompagnato in molti anni e continuo a ripetere a me stesso, ma io sto servendo le imprese associate o mi sto servendo delle imprese associate per continuare l'idea mia di associazione autoreferenziale in cui viene prima l'operatore e l'assistito, storia che riguarda anche la sanità. Per un periodo sembrava che la sanità fosse solo dei medici, i malati fossero quasi un'opzione per caso. Ecco, quindi c'è un tema che ci deve sempre fare interrogare. Riprendendo il progetto categorie, dicevamo traguardare il mercato in clima di crescita e di competitività. E traguardando il mercato vuol dire anche mettere assieme le imprese. Noi siamo stati autori nel passato di tante separatezze anche tra categorie come recinti, no, mescoliamo. Poi Calegari parlerà di contagio e di collaborazione trasversale e farà capire quante potenzialità sono nascoste in questo incontro tra imprese e tra settori che noi fino a qui abbiamo talvolta anche scolasticamente per ragioni statutarie tenuto separare. Misurare il risultato delle nostre azioni. L'ultima assemblea del confraternado, il ministro del lavoro Poletti dava l'aneddoto di una battuta di suo papà o di suo nonno, non ricordo più, che diceva: quello che non si conta non conta. È il nonno del ministro Poletti, ma è efficacissimo. Se tu non conti una cosa, questa non conta. E noi abbiamo il problema anche di contare ciò che facciamo, i risultati di ciò che facciamo, a partire dalle dinamiche dei soldi per tanti altri elementi che si contano. Ecco, se non conti un fenomeno, un fatto, un servizio, tu poi non puoi giudicare perché hai una impressione vaga, emotiva, ma non fondata sul numero. Quindi riportare anche questa attività in numeri, abbattere le barriere associative, e abbiamo di tutti i tipi, sindacali contro servizi, adempimenti contro consulenza, nuovi contro vecchi, c'è di tutto nel mondo associativo, ma anche categorie divise da categorie, quasi come non potessero parlarsi, che è una cosa ovviamente da altri tempi sconfitta nella realtà, quindi evitare che le associazioni siano sconfitte dalla realtà dove invece le imprese si parlano e fanno tutto quello che devono fare per stare nel mercato. Poi adottare un vocabolario lessico comune, col tempo la voce categorie, filiere, sistemi, troveremo un modo di dare un significato unito, molto in mente il vecchio termine categorie di cui siamo innamorati quando usciamo da questo contesto non significa niente, anzi potrete essere prendere per la categoria dei diversamente abili, per la categoria, quindi è troppo generico, vale dentro la parola d'ordine tra di noi, ma non vale fuori per comunicare una lettura o un'impressione economica. E definire un'unica progettualità, come dicevamo prima. Poi si declina nel territorio, perché se io parlo di trasporti è ovvio che i trasporti in alta montagna e lagunari hanno delle differenze, però dietro c'è la politica del trasporto con tutti i temi della logistica, da cui tutti, lagunari o alta montagna, dipendono. Quindi l'impianto non può che essere unico. Promuovere e crescere competenze e professionalità, questo è un discorso importante. Noi abbiamo molta gente che lavora nelle associazioni con le categorie, per le categorie, a parte il mitico funzionario di categorie talvolta blasonato e nobile, talvolta degradato a tutto fare, perché ne abbiamo visti sicuramente, e sta bene anche tutto fare se fare è importante. Però può darsi che giunti al punto in cui siamo giunti occorra fare una riflessione sulle professionalità, sui tagli professionali e anche su nuove professionalità che servono, perché se c'è un mondo nuovo che viene avanti e noi siamo interfaccia di questo mondo nuovo, il noi significa persone, e significa persone che dovrebbero essere un po' più spillate. Per esempio, volessimo interessarci, come sentiremo fra poco, di innovazione, probabilmente ognuna delle nostre associazioni dovrebbe avere una persona competente sull'innovazione, che non vuol dire lo specialista finale, ma vuol dire un medico generico dell'innovazione che poi rinvia i vari specialisti caso per caso. Ecco, noi non abbiamo i medici generici dell'innovazione nelle nostre associazioni. Costa tanto, no? Ci sono università, fondi pubblici che ci danno una mano. Bene, convertiamo uno per l'associazione 7 uomini ad essere medici generici dell'innovazione. Persone che abbiamo già dentro, che hanno già esperienza, quindi non è un salto nel vuoto, è una cosa fattibile, possibile. Però una volta per tutte ci mettiamo assieme, vediamo quali competenze abbiamo, su quali competenze invece c'è da lavorare e riordiniamo, perché senza competenze, senza capacità professionali non si fa categorie, non si fa associazione, non si fa accompagnamento al mercato.
modernizzare le reti di condivisione a partire da impianti video. Come primo atto del progetto categorie abbiamo dato un impianto video a tutte le associazioni territoriali più la federazione, perché almeno metà delle riunioni che si facciamo non occorre prendere la macchina e spostarsi, ci si trova lunedì mattino alle 9, collegamento interdipendente con le moderne tecnologie, e ci si parla a chilometro zero, perché fare 50, 70, 120 km quello non può, no. Tu hai l'appuntamento davanti al televisore dentro nel tuo ufficio associativo. Questo vale per i funzionari, può valere per le riunioni di direttivo, cioè possono essere delle semplificazioni che riducono i costi, che non sono solo quelli fisici di rimborso, ma quelli del tempo, perché tu sottrai un'impresa importante, se la vuoi dirigente di categoria, 3 ore tra andare e venire, non è proprio il massimo della vita se puoi risparmiare. Quindi piccole cose, poi le cose si fanno anche per piccoli passi, abbiamo detto bene, partiamo con un impianto. E quindi 40.000 euro di spesa con i contributi della bilateralità, perché serve anche la bilateralità, noi abbiamo attivato un impianto di questa natura. Significa promuovere un CRM di sistema. CRM va bene a livello territoriale, sono le tracciabilità delle relazioni, portare tutte le notizie a bordo relative al socio o all'aspirante socio, e ci sarà un secondo grado di CRM a livello regionale per avere a bordo tutte le notizie utili con cui noi immaginiamo programmazione. Se non è notizia, non programmi. Promuovere e condividere format per riunioni, convegni, iniziative sindacali, azioni di proteste, campagne di sensibilizzazione e promozione associativa. Ognuno di questi versanti può avere un format che funziona bene, senza che uno si metta a scoprire l'acqua calda, prende la buona pratica di chi l'ha già elaborato, che sta al fianco, o si elabora assieme e si applica, e con il format si possono fare quasi a ciclostile, come si dice, non tempo tanto di quelle cose, bizzarrirci, usare tempo per cose che esistono, usare il tempo si usa per altro. Crescere qualità e quantità di accompagnamento e consulenza verso le imprese, e soprattutto rafforzare le visite aziendali. Partire dall'impresa significa andare all'impresa. C'è un'associazione, un paio che sono posti i problemi di visitare in sede di consegna a tessera tutte le imprese associate, magari non è facile visitare 6.000 imprese, 7.000 imprese, 3.000 imprese, ma dentro l'anno, dentro i 2 anni al massimo, l'obiettivo è andare nell'impresa. Ci andrà chi l'associazione che tutelerà debba andarci, ma se tu non parti dall'impresa fisicamente visitata, tu non rappresenti l'impresa, non hai l'impresa a bordo, e questa è una bella sfida. Riguarda sia i soci, riguarda gli aspiranti soci, che non sono pochi il nostro terreno di crescita potenziale. Quindi, ciò detto, i lavori odierni sono fatti per affrontare alcuni di questi aspetti di mercato, punto principe nostro, dei driver di crescita, appunto, tutto il tema dell'economia green e del su misura, alcuni cenni a aspetti strutturali, con questa formula accattivante del Green Lean, in maniera da portare dentro questo mondo di consulenza nel nostro mondo. Se noi guardiamo le pratiche presentate in Regione in questi giorni per i contributi, Fondo Sociale Europeo, FESRE, contributi della comunità sull'acquisto di macchinari, investimenti, 1700 pratiche, a parte che non bastano i soldi, quindi stiamo andando a fare per modificare i criteri e per aumentare sensibilmente, raddoppiare, triplicare le basi economiche per dare soddisfazione a questa domanda. Di queste 1700 pratiche, 150 le abbiamo fatte con le nostre associazioni, che è già un caso positivo, ma sono 150. Mettiamo che 150 li abbiano fatte le altre associazioni, ma numeri reali, ho verificato che un centinaio si siano fatti da sé, perché un'impresa magari di una certa consistenza lo può fare, ma 1300 pratiche le hanno fatti i consulenti di vario genere. Quindi noi abbiamo una realtà che è 3 volte l'associazione di consulenti che lavorano a fianco di imprese nostre associate per le varie finalità. Dobbiamo riflettere su questo. È ovvio che noi questo spazio non lo recupereremo mai da soli, ma è ovvio che potremo altrettanto fare delle convenzioni con dei consulenti e montare a rete del valore aggiunto associativo che tu fai direttamente o attraverso i consulenti da te selezionati, dando anche a loro l'appartenenza a un circuito di valore aggiunto. Il caso delle 1700 pratiche è uno dei tanti casi che ogni giorno noi misuriamo di servizi per l'impresa che sono svolti a prescindere dalle associazioni, e questa è una cosa che ci deve preoccupare. Abbiamo tanti altri versanti su cui riflettere in fatto di consulenti.
però l'esempio fatto basta e avanza. Le prossime tappe. Una che parte da domani, 2 mesi di tempo per tutti i direttivi regionali nel fare il piano strategico di ciascuna categoria, piano strategico e conseguenze organizzative e operative. 2 mesi di tempo. Poi a fine anno è chiuso, da gennaio tutte le categorie hanno un loro orizzonte strategico e un loro impianto organizzativo. Un funzionario segretario della federazione, le strutture associative a supporto, una condivisione tra tutto il mondo associativo di quello che è il prodotto o il progetto di quella categoria. No, vai e arrangiati. No, siamo dentro tutti a condividere questo. Poi significa, il secondo appuntamento è una riflessione sulle migliori pratiche di crescita associativa. Il 2 dicembre un appuntamento tecnico lo riserviamo ai funzionari delle nostre associazioni su come si cresce il numero di soci, e se non si fa soci non si misura la crescita associativa, ma si possono far soci con tante modalità, e porteremo per la prima volta all'interno maggior consapevolezza dell'appartenere alle categorie come fattore attrattivo. Anzi, dovrebbe essere la nostra distinzione, perché altrimenti uno dice vado dal consulente del lavoro, vado dal commercialista. Invece vado in associazione perché io ho un'attenzione merceologica al mercato, a tutto campo della mia impresa, gestionale e quant'altro, che altrove non posso trovare per limiti oggettivi. Terzo momento formativo, che avverrà nel corso del 2017, riguarda il tripartito, le categorie rispetto all'area lavoro, contratti, bilateralità. Sono da quando è nato l'ente bilaterale 25 anni fa che noi non riflettiamo sul secondo livello della bilateralità, sul rapporto tra categorie e secondo livello, sulla funzionalità di quel secondo livello che progettiamo ora alle esigenze di oggi. E trovo necessario che le categorie si trovino per riflettere su questo aspetto, visto che sono le imprese che pagano obbligatoriamente attraverso l'EVA una componente che è il cosiddetto secondo livello dell'ente di bilateralità. Vediamo di usarla bene, sono n milioni di euro all'anno, alle volte facciamo le corse per recuperare 100.000 euro e ce ne sono milioni che vengono spesi, talvolta inconsapevolmente, con un ruolo attivo delle categorie riaggregate nei cosiddetti comitati di categoria. Quindi il tema delle relazioni sindacali, della bilateralità è un primo fronte delle categorie. Il secondo fronte è il tema tributario, non è che ci siamo dimenticati, dagli studi di settore si passerà a un'altra realtà che userà dei parametri, ma dentro c'è sempre l'aggregato informativo di quella categoria che ti aiuta a contrastare o a discutere quel fisco. Per cui sai la media dei tipografi, la media degli alimentaristi, la media dell'abbigliamento, delle sottocategorie, gli schemi con cui oggi sono costruiti le presunzioni di ricavo da parte dell'interlocutore agenzia delle entrate. Quindi questo è un tema che rifaremo, perché le categorie devono servire ad essere attrici, attori anche in quel contesto. E un terzo contesto è quello della gestione che deriva dalla gestione delle contabilità da parte delle persone, che è la lettura intelligente del bilancio e il fare un bilancio intelligente. Noi non possiamo pensare che abbiamo un sacco di dati e che questi dati non siano restituiti come valore aggiunto all'impresa. Non possiamo pensare, perché o sono dati fasuglieri e guai prima o poi arrivano, a partire dal rapporto con le banche, oppure sono dati che vengono costruiti con una certa serietà, con tutti i correttivi del caso, e allora ti devono restituire una lettura facile, immediata. Andiamo verso un mondo di big data, partiamo dai nostri micro big data, che sono i dati aggregati nei bilanci. 2016, meglio tardi che mai, però vorremmo partire, ma vorremmo che le categorie fossero non passive da questo punto di vista, fossero a stimolare, fossero un motore che accelera questo rapporto positivo tra categorie e associazioni. Per ultimo, tutto il tema del rapporto delle categorie, andiamo avanti, con tutti i fattori. Tutti i direttivi o delle federazioni o dei 61 mestieri devono almeno una volta all'anno porsi il tema: io, la mia categoria con l'internazionalizzazione, cosa ha a che fare, cosa può fare con l'innovazione, cosa può fare con la digitalizzazione, cosa può fare con il credito, con il merito di credito. Siamo dentro a una rivoluzione, per ora con aspetti negativi e problematici nel merito del credito della finanza, ma come in tutti i guai ci sono anche delle possibilità di risalita. Recentemente abbiamo sentito in Arsenale, che
effettivo tra bioassociazioni di Ragionale, una magnifica relazione di prospettiva sul credito, a cura del professor Mantovani, che abbiamo ingaggiato, che ha un ottimo rapporto con noi, per dire guardate che voi potete fare una rivoluzione nel merito di credito, non gli antichi, che sono attuali purtroppo, metodi di lettura della banca del tuo merito di credito, ma dovete voi suggerire alla banca nuovi parametri, perché altrimenti il capitale umano sarà sempre la serie C e tutti vanno in cerca del capannone delle garanzie reali di tradizione che hanno riempito gli attivi delle banche di beni invendibili, quindi fallendo da questo punto di vista. C'è un rapporto con la gig economy, non dico altro, con la contrattazione dell'ambientalità, con la formazione, strumento principe per il cambiamento. La formazione è uno dei servizi sempre in crescita negli ultimi 10 anni di tutto il mondo associativo e anche delle nostre associazioni, col tema della fiscalità e quei piani strategici di filiera. La parola filiera la capiremo fra poco quando parlerà Federico Gallegari, però è una parola che forse scopriamo in ritardo noi come associazione, non certamente le imprese che vi sono dentro da tempo e vivono l'economia. Quindi il nostro è andare possibilmente dentro l'impresa non per lisciare il velo, perché quando un'impresa non va bene o sbaglia ti si guarda che non sei secondo le caratteristiche medie, ma per ripartire dall'impresa e avere autorevolezza nel dialogare con l'impresa. Le associazioni, le categorie ripartono dall'impresa. Grazie.